il viaggio si parte da Parigi a Chartres. Vi ho fatto vedere questa immagine di Notre Dame di Parigi perché lui immagina che questo viaggio inizi su una galera, o galea, si dice anche galera, romana, perché in Francia c'erano i romani, e lui ricollega la storia, vuole ricollegarsi ai romani, perché dice che l'Europa è stata fatta su base ebraica prima, e poi romana, greco, romana e poi cristiana. Per questo suo collegamento storico immagina questo viaggio come i galeotti che partono. Questa è la Belle Verrière, è una vetrata che fa vedere la Madonna, una vetrata di Chartres. Questo è un quadro di Monet, che però ci fa vedere questa idea di questa grande nave antica che parte. I rematori in realtà sono gli apostoli, vedete? Giovanni, Luca, Marco. Perché Peggy dice, quelli erano schiavi, noi siamo servi di Maria. E siccome siamo servi di Maria, siamo liberi. È interessante, sono interessanti queste immagini. Ecco le nostre angosce, i nostri limiti. La riva del Louvre, lui parte dal Louvre e da Notre Dame perché nel Louvre c'è la bellezza e Notre Dame c'è la fede. La rive droite della Senna. Qua è un altro quadro di Monet, lui dice... Se dovessimo caricare la nostra nave di tutto quello che abbiamo, la nostra nave salperebbe vuota. Perché? Perché andremmo alla deriva e gli inglesi, che sono i nemici dei francesi, ci direbbero non hanno niente sulla nave. Invece sarà il nostro il più bel cargo che sarà mai partito. Perché? Perché sarà zavorrato dal peso dei nostri peccati. Noi andremo alla deriva perché la barca è vuota. Quando la barca è piena, tiene la direzione. E lui dice, i nostri peccati che tuo figlio, vedete, questa è una scultura di Notre Dame di Parigi, e questa è un'immagine del porto di Ancona. Però è bello perché, sentirete poi, impavesate a festa, le navi partiranno verso Chartres. Ed ecco... i versi che zampillano. Stella del mare, ecco la grande nave, dove remiamo docili ai tuoi comandi. Ecco le nostre angosce, i nostri limiti. Ecco la riva del Louvre, la chiusa, l'approdo. Ecco la nostra divisa e il nostro capitano. È un giovanotto che fischietta qua e là. Nessuno è pari a lui nel governare la nave. Anche se la testa dura e modi sbrigativi. E qui dice delle cose bellissime. Su questa strada dritta ci vedi camminare. E qui siamo a Orléans, passa da Orléans. Questa è la bionda Loira, non è più la Senna. E qui si ricorda della sua patria. Vi faccio notare che lui era in crisi con la moglie, con la famiglia di lei, eccetera, eccetera. E oltre che come ex voto, lui torna su questi posti per ritornare bambino, per ritrovare quella pureté, la chiamano, quella purezza, che gli manca nella vita di tutti i giorni, che pure abbandona per 3 giorni, perché c'ha i figli malati, c'ha la libreria da mandare avanti. Lui torna nella sua terra. Da qui in poi è un canto della Beauce, che è una zona della Francia a nord-ovest, che è la sua terra, e tra Orléans e Chartres, e quindi è importante questo ritorno alla fanciullezza, e ai luoghi della fanciullezza per ritrovare sempre se stesso. Vedete il canto della Beauce? Però tutto lui ha negli occhi Maria. Vedete, questo fiume di sabbia, questo fiume di gloria scorre per baciare i lembi del tuo manto, no? È proprio un'immagine per lambire il manto di Maria. Abbiamo conosciuto, io ero un contadino, abbiamo conosciuto la fattoria,
la fossa, il recinto. Stella del mare, ecco il pesante drappo, l'onda profonda e l'oceano di grano, la ribollente spuma dei granai ricolmi, ecco il tuo sguardo sull'immenso manto, ecco la tua voce sulla solenne distesa, i nostri amici assenti, i cuori abbandonati, ecco lontano i nostri pugni disarmati, il nostro vigore e la nostra stanchezza. Stella del mattino, inaccessibile regina, noi camminiamo verso la tua illustre corte. Ecco, ti offriamo il nostro misero amore, l'oceano della nostra immensa pena. Un singhiozzo trapassa l'orizzonte, i tetti affiorano come isole nel grano. Dal campanile antico sale un richiamo, la tozza chiesa sembra un casolare. Verso la tua cattedrale navighiamo, da lontano galleggiano file di covoni, come sciolte torri solitarie altezzose, come i cassere di una nave ammiraglia. 2000 anni hanno fatto di questa terra una risorsa infinita per i figli dei figli. 1000 anni della tua grazia hanno costruito un rifugio eterno per l'anima solitaria. Su questa strada diritta ci vedi camminare, coperti di polvere e fango, la pioggia tra i denti. Su questa rosa aperta a tutti i venti, la via nazionale è la nostra porta stretta. Per te siamo nati al confine di questa piana, sull'ansa della nostra bionda loira. E questo fiume di sabbia, questo fiume di gloria, scorre per baciare i lembi del tuo manto. Siamo nati al confine di questa pianura, nell'antica Orléans, solitaria e severa. E la loira, che fluisce a tratti fangosa, scorre per bagnare i piedi a questa costa. Siamo nati al confine della piatta Beauce. Abbiamo conosciuto fin dai nostri primi anni la porta della fattoria, i rudi contadini, il recinto del borgo, la vanga e la fossa.